E grazie per essere venuti qua. Cominciamo questa sera. La lettera di Tiago alla madre. Stai meglio adesso, mammina. È passata la paura. È finito il dolore. Stringiamoci, mammina Giulia. Staremo sempre insieme adesso. Nessuno mai potrà farci più del male. Nessuno. Quanto dolore, mammina. Quanto terrore. Io l'avevo già capito che stavi male. Che era successo qualcosa. L'avevo capito quando avevi parlato con quella signora, con l'americana. D'un tratto il tuo cuore si è fermato, il tuo sangue anche, e io faticavo a respirare. E poi lui, il mostro. Gli volevi parlare. Quel tuo terrore che ti faceva scoppiare il cuore, e io che faticavo a respirare, mammina. E poi quel sapore metallico, quel profumo di mandorle amare. Il sangue, mammina. Il tuo sangue si mescolava al mio terrore. È durato poco, mi sono raggomitolato in quello spazio dolcissimo e insieme siamo volati via. Dicono che era mio padre, lui, il mostro, quello che ti ha ammazzata e che ha ammazzato anche me. Dicono che aveva organizzato tutto, ogni dettaglio, e dicono che lo accuseranno di interruzione non consentita di gravidanza. Ma che è questa cosa, mammina? Lui mi ha ammazzato, ci ha ammazzati entrambi. Io non ero una gravidanza, mammina. Ero una persona. Avevo braccia e gambe e testa e cuore. E avevo anche imparato ad amarlo, lui, il mostro. Quello che tu a volte chiamavi papà quando mi parlavi di lui. Ma quale papà, mammina? Quello un mostro è, senza cuore. Ci ha ammazzati, mammina Giulia, senza pietà. E adesso staremo sempre insieme. Però mi dispiace, mammina Giulia. Non vedrò mai il mare che tanto ti piaceva. Non conoscerò i nonni e nemmeno gli zii che mi aspettavano con amore. Non andrò a scuola, non mi innamorerò mai, non mangerò quintali di cioccolata, non canterò le canzoni che piacevano a te. Non nascerò mai, mammina Giulia, ma in fondo forse è meglio così. Se fossi nato senza una mamma e con un mostro per papà, che vita sarebbe stata la mia? Almeno adesso sto qui, in questo spazio infinito, con te, mammina mia. Stretti stretti, cuore a cuore, per sempre, mammina Giulia, che mi avevi dato la vita e che lui ce l'ha tolta. Ti amo, mamma Giulia, e ti amerò per l'eternità, il tuo bambino.